Non so se si ricorda perchè in questi giorni siamo un po' giunti e quindi possiamo parlare, ok? Lancia, ciao! Eh, tipo... Eh? Ma perché non giri un film? L'uomo che sussurrava alle galline. Tanto fai i sessi versi. Ma io? Eh. Perché fai i sessi versi delle galline? Sì, non rubarmi un trattore, non si sta spazzando. Ah, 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 ah. Ma ci stru그�buo me. Ma passate, iniziate i grafferi. Levate. Eh, levate. La stisa, grande. Ma ti ho detto levati. Sa sembra annanzo cazzo. Annanzo la miseria, sempre in mezzo. Che nasciaro, eh. Annanzo la puttana. L'uomo regredisce a uno stato larvale. Ma come è possibile? Eh, non so sa. Ma initalia. ecco regredisce ogni volta che va per te nasce un bambino no lui rinasce è un baby ma che cazzo soffro ma che cazzo c'hai le compuzioni ma che cazzo c'hai ma stai calmo no no non lo so scendi no no ma qual è il problema uff bene no ma che fai io la odio a Cosimo che bella bocca la benzina sopra è in bacia ma la sporca si vede pure tutta la benzina che bella si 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 ma va meglio che cazzo aspettami Faurio ma è tutto a posto più o meno ma che cazzo ti butti dalla macchina a cosa è un problema con la cintura vabbè ma volete un passaggio no è grande mille furio aspettami ma che fa la kill è sicuro che fa tutto bene non posso guidarmi da ma che problema tiene qualcosa con le macchine c'hai la gamba cingia fatti controllare eh fatti sfrattami c'hai tutto insieme a me dove cazzo ma vieni qui dove vai no tu non ci vai a letto e la mossa è segreta praticamente io tiro schiaffi anche con piedi ma non sei un sacchetto che cazzo di mossa è vabbè senti si è un po' evoluta la questione di adesso sono anzo un sacchetti va bene allora arriverò lì intanto oh niente mi stavo a schiarire la c***a ah ok perfetto ma te ne ho levato puoi fare cose serie mi fai di paperino Dio santo quello come cazzo deve camminare ma che cazzo è tamburino del bambi questo cazzo se ne facevi i trattativi è validezza da me bro scusami a me io la chiamata l'ho chiamata io però eh guardate che tutta s'idea è tutta quella di il cadale no dell'evento c'è dell'idea proprio si ma io ho detto di chiamare poi prima fate parlare a me poi mi critica a te anche non diavole sei una bella squadra mille preamboli ma lei è calente ma lei è calente guardate ma dove è la ring ah eh eh fatemi chiamare mi fate scendere dalla macchina spostate questa macchina per favore non posso scendere chiama via chiama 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 arduino fuma in questa maniera la mia serenità della vita in questo modo se non la in questa situazione può rispondere dove è che l'indicchio c'è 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 ma rabbia contro le macchine ah rabbia contro le macchine i raggiacanti con le macchine eh? i raggiacanti con le macchine sono cascati tre tetti per di sta cosa eh si uno si raggiacanti con le macchine ma che cazzo stai a di? raggiacanti con le macchine eh signor Pasquale lo dica con calma raggiacanti macchine ma c'è la prima parola sbagli almeno la prima raggi raggiacanti raggiacanti eh esatto si si la musica è giusto il tempo per spiegare un po' la storia dei personaggi no? che storia ci puoi capire? fammi capire io sono un calgino abbandonato in una banderia e i miei amici sono gli agenti chimici ma che cazzo del storia? come del storia? qualcuno registri qualcuno registri che fuori sta a ridere noi allora per l'amor di dire sono un povero calgino rosso tutto bloccato che è stato lasciato nella banderia per spazio ma nessuno l'ha più cercato e allora? perché gli agenti chimici l'hanno rotto capito? è bastardo certo e quindi adesso cerco vendetta contro i malviventi chimici 3,2,1 ma il nostro primo lottatore è un eroe biodegradabile manzo sacchetti oh grazie a tutti che urla guardare che farà contatto contatto e adesso direi che è andato a vero pronto tu pasquan sarà pieno di violentoni 3,2,1 via è il secondo contendente è il peggior nemico degli agenti chimici calzettino calzettino mio dio calzettino calzettino il resto vedremo chi è la cosa il rifiuto migliore tra noi vedremo vedremo sempre la puntata di show darwin batona veramente salve salve benvenuto che venne di tutto e di più c'è la vita la birra di tutto non di più hai detto di tutto e di più niente birra niente birra no ma vedi la c'è stanno i bottigli sto da esposizione che cazzo vuoi ti so vuoi? se se le ha scollate tutte ciucciate questo è il cararbatto di rambone possiamo inventarci della roba? la rambone sta avendo anche forse troppo successo eh? forse si forse dovremmo cercare di puntare e brandizzare anche gli altri una volta però l'ha sentito suonare era bravo eh suonava il trambone era abbattuto quella chissà di sé che ho? fuori fuori calmo calmo fuori calmo te ti sei venuto solo per ti sei strozzato vantare affanculo mazza scappa scappa fuori calma tu calma tu scappa portaccio si avete spaccato la macchina e ora pure a beve le rocce bravo scendi no ho paure scendi ho paure hai stato un misandesterno voglio l'alcol lo voglio bene sto spaccato oh si è calma e ora scendetevi l'alcol è possibile che ogni volta che vengo qua ci sono stato a bevere il cazzo sono sempre come amore ma poi va me ma va ma va ti faccio tutto me in pelle da lo bello fra dimetti e non fai più là ehi ma sono ci stronzi ma va a fa' un culo ma va a fa' un culo su ma va a fa' un culo su ma va a fa' un culo su ma va a fa' culo eh ehi garcoli lascia la saa dai ah dai che hai oh che hai ah lasciami assa I feel right, the music sounds better with you Bruno!